Wow. Wowowowowowow! Wowowowowowowowowoowoow... Ehi, genti Daniel Tubas! Sono Charlie e mentali questo nuovissimo video incom Terambia di Ih3lloooooooo! Ciao a tutti, ciao Charlie! Oh, Charlie Boobs e Jaco Trollo Together forever and ever Forever Oggi siamo qui negli Sky Wars Insieme a Jaco Trollo Scusate ragazzi No, stai zitto Per favore Insomma, io sto facendo cose importanti E tu mi interrompi Ma come ti permetti Scusate ragazzi No, mi è appena passato Bene, scusate se non mi staviamo rispondendo in chat Però mentre registro non posso rispondere Però vi voglio tanto bene a tutti quelli che mi stanno scrivendo Scrivete a hashtag posta di Charlie Va bene E dovete mettere mi piace a questo video Perché se non tornate le Sky Wars con Jaco Trollo Nel prossimo episodio farò una sfida con Jaco Trollo Vero Jaco Trollo? Sì, facciamo una sfida Vieni qua Jaco Trollo Ti chiamo? I don't know Ma fa vetro e verde? No, ok, perfetto Guarda che mi suicido Guarda che mi butto No, io faccio sv esci È vero, così non parlo punti Sv escile Sv escile Adesso le esci, dai No Io non le uscirò mai Mi immaginate ragazzi Le esci quando non c'è la webcam 3, 2, 1 Via No, è una cosa da fare Adesso le esco Ma voi non le saprete mai Perché tanto non c'è la webcam Ci siamo? È la casa, è il legno? Sì Ok Ok ragazzi sto per uscirle Ma voi non lo saprete mai Perché non c'è la webcam Mi raccomando Se questo video arriva a 1500 mi piace E faremo una sfida Io e Jaco Non una sfida di quelle con la webcam Tipo gioca bendata No, una sfida di quelle tipo Gioca senza shoppare Cosa che in questi server Già dobbiamo fare No, un momento Un momento Non erano questi fatti No, io devo shoppare Non posso non shoppare io Ma tanto qua non si può Durante la partita No, ma non c'ho proprio i moni In questo server Manneggio Here comes the money Money, money, money Money, money, money Ma quante casse OP ci sono? Ragazzi Ci sono casse OP Perché non ne ho trovate? Ma io ho trovato cose stupende Ma io ho trovato Non sulla cassa Ah, eccola l'altra No, ma io ho trovato Roba di merda Cioè, fattolo dire Cioè, scusa Non devi vibrare telefono Mentre registro Oh, c'è un tipo vicino a me Oh, sto morando Non fare cavolo So che vuoi uccidermi Voglio fare team Ma si chiama veramente Marcantonio Dire che io l'ho letto Non posso fare team, ragazzi Sto wreck Sto wreck Non posso fare team Sto wreck Non pox Fare Team No, ragazzi Perché se faccio team Poi vogliono fare team tutti E contro chi combatto? Contro chi combatto Se dobbiamo fare tutti team Però quando non registro Faccio team volentieri Ma se è veramente violenta però Gueriniera A me piacciono le cose violente Sono come Christian Grey A me piacciono le cose violente Buono sapersi Comunque Ma che hai capito? Parlo del kickboxing Lo so, lo so Lo so Kickboxing Ok Quel tipo ha cercato di proteggersi Fino allo strego Ma alla fine non ce l'ho fatto Come dice vieni Non vengo Prima mi porti fuori a cena Comunque Passiamo Ma cosa stai dicendo? Di cosa ti fai? Ha detto vieni Ha detto vieni Ha detto non vengo Ma chi? Ha detto vieni Grazie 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 Gigi Falcon 17 Grazie Perché ho vinto io Ho vinto io Stronzo Tu non potrai mai vincere Tu non sarai mai Charlie Ma la partita è ancora in corso Fa me capire Eh sì Se ne sono morte solo due persone in realtà E io non ho palle di neve per buttare la gente giù Che pizza Mamma mia Sono arrivato al centro E faccio irruzioni E faccio irruzioni alla casa Ma no Non ho rotto niente La casa del grande fratello? No No Non ci credo Sì Ma perché sono Cioè l'ho ucciso Lui prima di morire mi ha tirato un pugno Mi ha sbalzato indietro e sono caduta Nel secondo prima di morire Di esplodere Non ci voglio credere Oh Charlie Noob Ci siamo sì Ci siamo sì Davanti a me Ci siamo Ci siamo Ci siamo gente Ci siamo Ci siamo Comunque quella di prima la stavo vincendo Ma Charlie ha letto di buttarmi Sì sì La stavi sicuramente vinciando Eravamo rimasti in due Sì sì Va bene Io sono l'enter Sì Sì T'accordo Io non voglio più giocare con te Ma quante Quante chest ci sono in questa mappa? Eh forse due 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 Ok perfetto Una sotto e una sopra Oh Come vuol dire un cazzo Però facciamo Oh Guarda quel tipo Oh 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 Bitches Bitches Motherfuckers Boh Dubito Prova Senza morire Gentleman Gentleman And I need you So you don't more Because if you more It's a problem for me And for you I don't speak English Speck English very well Tu don't Tu non speck English? You don't speck English Eh io invece prosciutto l'inglish Muori Nooo Morta No non sono morta però Non sono Ho finito le frecce Mannaggia la Mannaggia la miseria Pensavo fossi seria E invece hai finito Tutte le frecce Non riuscivo a prendere La cesta Sono fatto l'arma Che cosa ho trovato Cosa ho trovato Mamma Butta la pasta Mamma butta la pasta Mamma Mamma mia Cosa ho trovato mamma Mamma mia mamma Eh no però adesso sono curioso Eh no Non lo saprei Però là c'è l'arco Paura Aiutami Un tipo si è buttato di sotto Malamente Non ho idea del perché Ha detto voglio farla finita Voglio morire Voglio farla finita Ciao No No ho sprecato due frecce Basta Basta così Tu Vuoi Morire Sì Sì L'ho ucciso L'ho ucciso Sono troppo bravo Allora Quello che mi rec Eccolo là Oh siamo rimasti noi No Siamo rimasti uno là con l'arco No No Stavo premendo shift Ma non ci Non è possibile Non mi ha preso lo shift Si è buggato lo shift E sono andata avanti Ed è caduto No Dai Stavo vincendo E che vince E vince Jaco Rollo Ma dai Ma non vale Ma non ha premuto Lo cazzo di shift È colpa della tastiera Adesso Wow Motherfuckers Wow Ciao Dani Ciao Dani Ciao Dani 1 2 3 4 5 6 7 8 9 Ciao bello Ciao bello Ciao facciamo team Jacopo facciamo team No io sono già in team con Charlie Facciamo il team delle patate Il team Hashtag team delle patate Tutti nei commenti Hashtag team delle patate Adoro Adoro dire gli hashtag Durante i video Se non è Poi quando Hashtag Hashtag Comunque mi è copiata la cosa degli hashtag Perché lo facevo io Quindi mi è copiata Comunque Ma chi te sei in culo Oh ma sempre Ma come ti permetti Porta rispetto per le persone Anziane Questa me la segno al di Ragazzina No mi dispiace ormai Sono maggiorenne Non puoi più chiamarmi ragazzina Vresti sempre una ragazzina Sei tu la ragazzina qui Oh non è vero Come ti permetti Finirete in galera No Dov'è che sei te Vi denuncio Che bello Cribbio Questa mappa P Eh questa mappa P Questa mappa Questa mappa P Che falle Questa mappa Questa mappa Questa mappa Ti stai incalvugnando Di la verità Oh Ma che cazzo Cosa Ti ho ucciso Non lo so che è successo Qualcosa mi ha spinto giù Ma non so Non ho idea di che cosa Siamo insieme Sì siamo a fianco Le casse Vabbè Sono carrelli Non casse Ma che falle Cioè rifacciamo la partita Perché sei nabba Lei muori come Ma non è colpa mia Se stavo guardando un tipo A un certo punto Qualcosa da dietro Mi colpisce Poi dicono No ragazzi Che guardiamo le tipe Guarda guarda Lei guarda i tipi Si distrae Sì però non drogarti Non c'è Non fa male la droga Ma che esci con non drogarti Cos'è Uno spot pubblicitario Fa male la salute Comunque io sono nudo Chi non indossa il casco È scemo È morto Dipende dalle situazioni Wow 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 Sì La uccide Motherfuckers Sì Salutiamo le mamme Senza armatura Senza armatura Voglio dirti Ma tu vai in giro nuda Ma Ma scostumata Sono proprio Sono proprio lezza Lezza Senti che parole Scostumata Sì ma non aveva blocchi Sto tipo Cazzo ho preso Sono vivo Sì vabbè ma che culo Perché Eri praticamente morto Ho un bel culo Ma non puoi fare questo apprezzamento La vanta a tutti Poi devi arrossisco Senti Sei proprio Mamma mia Cioè Sei proprio Lezzo Qualcosa Sicuramente sei qualcosa Ora cosa non lo so Cioè quel tipo con l'arco Non mi piace L'ho buttato giù Dai L'ho buttato giù Dai Sì ma io non ho un cazzo Ho 24 frecce Ma non ci posso fare un cazzo Ma dove si fa di qua Oh una cassa Oh diamante Oh ma guarda un po' Ma perché io trovo di tutto Trovo Oh 50 Jaco muori Vabbè ma non c'è C'è bisogno di essere così stronzi Nella vita Fatemi capire Facciamo due contro due Muori Jaco Ma perché Sono un cazzo investito E non ci riesco Ma perché Non ci riesco Qualcuno ha perso il ruolo Il pvp Le ho vinti tutti Voglio ricordarti solo questo Ma mi buttano giù Ok ragazzi Spero che questo video Vi sia piaciuto Anche se Purtroppo sono sfigata Quindi sostenetevi Con un mi piace Per Sono un abba Quindi mettete mi piace Per rincuorarmi Perché poverina Lasciate un bel pollicione Su Esatto Un giorno vincerà Forse Forse Non è sicuro Anche se di solito In realtà io le vinco Le Skywars Ma va bene Mi raccomando Iscrivetevi al chiede di Jaco Che troverete nella descrizione Sto gesticolando Anche se voi Non potete vedermi E le sto anche uscendo Anche se voi Non potete vedermi Commentate Mettete mi piace Iscrivetevi Se ancora non siete iscritti Noi c'è nel prossimo video Ciao a tutti ragazzi Ciao